Non ho mai visto giorno più brutto, eppure così bello. Parlate, se potete. Cosa siete? Se quanto è fatto fosse fatto, allora sarebbe bene fosse fatto presto. Se l'assassinio potesse congelare le conseguenze e con la loro abolizione assicurare il successo, e questo solo colpo fosse tutto, e la fine di tutto qui. E da qui, da queste rive bassi fondi del tempo, saltare a una vita a venire. Egli è a doppia fiducia in me,
Primo, perché io sono suo congiunto e suo suddito. Forti ragioni contro questo delitto. Poi, come ospite, che dovrebbe chiudere la porta ad ogni assassino, non brandire lui stesso il pugnale. Non è forse ubriaca la speranza di cui ti hai vestito? Ha forse dormito finora? E si è svegliata per diventare verde e pallida? Quanto aveva fatto conseguenza? Allora anche il tuo amore io considero così. Hai forse paura di essere lo stesso negli atti e nel coraggio, in quanto non sei nei tuoi desideri? No, ti prego, taci! Innocente di tale conoscenza, mia cara. Mi
tenero occhio del giorno pietoso. E con la tua invisibile mano, madida di sangue, cancella in frange quel grande legame che ancora ci terrorizza. Tu lo sai che sono stato io! E smettila di scuotere così i tuoi capelli insanguinati! Capita spesso a mio sposo, fin da quando era ragazzo. Andrà tutto bene, fra pochi istanti tornerà tutto come prima. Ma sei un uomo, sì o no? Sì, e ardito, perché oso guardare ciò che farebbe paura anche al demonio. Ma non dire fantomine, questo è il ricatto della tua paura. Come il pugnale sospeso nell'aria che dici di aver visto quella sera. Ma non ti vergogni! E che cos'è che guardi a quel modo? A che punto è la notte? Faccia a faccia con Martina, per decidere che dire. Che ne dici di Macbeth, che ha rifiutato il nostro altro invito? Come sai che l'ha rifiutato? Me l'hanno riferito. Non c'è casa in cui manchi un servo da me pagato. Mentre a te manca il sollievo di ogni uomo. C'è sempre tanto di sangue qui! Ti hai sentito parlare? Certo, mio signore! I sovrapparati mi regali ne dicono mai cosa! Io non temo né la morte né la sconfitta, fino a quando la selva di Perla non marcerà su Danzig. Avanti! E sia vituperato per primo quello che dice mi arrendo!